Di Lido Pacciardi, La neve Scende sul borgo a sera, fitta, morbida e lieve, Vien col vento, leggera nel suo danzar, la neve, Ricopre silenziosa le strade, i tetti, gli orti, Cade, mite e pietosa, sulle tombe dei morti, In bianca i campanili, le piazze, i campi arati, Ridisegna gli ovili, cancella tutti i prati, Veste di bianca pace, la campagna d'intorno, Dove ogni cosa tace, mentre ancor vivo è il giorno, Raspa sul seminato, prima di notte, Un branco di passeri, affamato, nero, nel vasto bianco.